Avremmo voluto vedervi ballare Avremmo voluto abbracciarvi Avremmo voluto vedervi sorridere Avremmo voluto festeggiare tutti insieme E anche se tutto questo non è possibile Cerchiamo di esservi vicini Anche da lontani Con questi auguri da parte di tutti noi Auguri di Buon Natale e di Buone Feste Da me, Simona, Dance Mania E anche da Vavvo Natale Tanti auguri di Buon Natale e Buone Feste A tutti voi da Stefania Terandi di Ritmo Dance I miei sinceri auguri dalla MS Dance Project Tanti auguri di Buon Natale e Buone Feste Da Giacomo, Dance Mania Eh ma oggi che cosa dobbiamo fare? Dobbiamo fare gli auguri Ah è vero Buon Natale Buon Natale ragazzi Dalla Castella E dalla Linda Ciao Buon Natale Da Marchino Lena Bruno Toretta Mania Cicchiere Buon Natale Buon Natale Auguri e Buon Natale Un bacione Ci vediamo Ciao a tutti ragazzi Speriamo di vederci presto Buon Natale a tutti Ciao a tutti Auguri di Buone Feste Arrivederci a presto spero Ciao Auguri di Buon Natale Da Eleonora E da Sara Ciao a tutti Ciao Auguri di Buon Natale a tutti i ballerini Auguri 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 a tutti i ballerini Auguri a tutti i ballerini Auguri a tutti i ballerini Auguri di Buon Natale Dopo Dopo Felizia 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 Colosci Lo destro Ciao Felizia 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 Tanti auguri Di Buon Natale Da Chiara E Maria Pia Ciao Buon Natale Auguri a tutti Un bacio Buon Natale a tutti Vi mancate Nel caso non si fosse capito E niente passate un Natale sereno Un fine anno per quello che si può bello E speriamo che l'anno che viene insomma sia migliore di questo Ciao a tutti Auguri di Buon Natale Da Eleonora E da Sara Ciao Buon Natale dalla Cri We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas And Happy New Year Tantissimi auguri Rita e Francesco Auguri Auguri Mangiate poco Che ti scocco a prendere un sacco di fogli Buon Natale E Buon Anno da Michela Tanti auguri Di Buon Natale Da Lorella Buon Natale Da Stefania E Tiziano Auguri Auguri Di Buon Natale Di un fritto Natale Tanti tanti tantissimi auguri Buon Natale Buon Natale Un Natale scritto Vi auguro Buon Natale Di pace e serenità Da Paola Ciao a tutti Tanti auguri di Buon Natale A tutti voi Da Manu E da Claudio Auguri Ciao ciao Auguroni Tanti auguri Di Buon Natale A tutti Da Anna E Giuseppe Ciao Cari auguri di Buon Natale A tutti Da Elisabetta Un bacio Tanti auguri Di Buon Natale Da Carla E Tantissimi auguri di Buon Natale Da Floriana Ciao a tutti Ciao a tutti Buon Natale Ciao a tutti Buon Natale a tutti Un sereno Natale a tutti Al gruppo di Dance Mania Ciao ciao Buon Natale a tutti Un bacione Un bacione Un bacione Auguri di Buon Natale A presto Ciao Ciao Buon Natale Auguri di Buon Natale Un bacio di Buon Natale E da Maria Da Rocchi Perla Ceri E la mamma Gilda Ciao Tanti auguri Di Buone Feste A tutti i ballerini E ballerine E in particolare Ai 4 For A Simo Stefi Mary E Giacchi Auguri Da Benatella Giuseppe Ciao auguri Tanti auguri Tanti auguri di Buon Natale A tutti Da Nicoletta Auguri di Buon Natale Da Saulo E Manuela Ciao Ciao auguri Lo staffo di Dance Mania Nella speranza di vederci al più presto Auguri a tutti Un tranquillo Natale Un felice anno nuovo Una piacevole Befana Con la speranza di rivederci presto Vi facciamo i nostri migliori auguri Da Marinella E Roberto Ciao a tutti Ciao a tutti Buon Natale Ciao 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 Tanti auguri di Buon Natale a tutti Con la speranza di rivederci presto Buon Natale Auguri Ciao Ciao a tutti Sono Romina E volevo augurarvi Un Buon Natale Anche se Questo Natale Non sarà come tutti gli altri Ma abbiamo i nostri Mitici quattro Che ci hanno fatto compagnia Un bacione a tutti E a presto Ciao Simo Buon Natale A te Agli insegnanti A tutto il gruppo Buon Natale a tutti Buon Natale A tutti Ciao Buon Natale Anche da Vittoria Tanti auguri di buone feste a tutti Da Nadia Tanti auguri di Buon Natale Da Danila Voglio fare i più sinceri auguri di Natale A Simona Giacomo E a tutto il bellissimo gruppo di ballo Sperando di tornare presto A ballare sulle piste Buon Natale Adesso vi faccio fare gli auguri Dalla Susi Susi Fai gli auguri Auguri Buon Natale Ciao a tutti Buon Natale Auguri da Ivana Buon Natale Tanti auguri di Buon Natale Ciao a tutti Ciao a tutti Buon Natale a tutti Da Giussi Ciao ciao a tutti Tanti e tanti auguri Di Buon Natale Felice anno nuovo E speriamo di vederci presto Baci Brindiamo per augurare a tutti voi a cui piace ballare Buon Natale Silverio Vetti Elia Giorgia Buon Natale a tutti voi da Mariella Buon Natale E buone feste a tutti Da Marinella e Millie Auguri di Buone Feste Da Monica e Paola Baci Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale